Ciao a tutti e ben ritrovati sul canale video di Notebook Italia per la prima parte della nostra recensione del Lenovo IdeaPad A10, il primo Android Book a raggiungere il mercato, perché infatti si tratta del primo portatile con sistema operativo Android dopo l'esperimento Smartbook di qualche anno fa. Ma come di consueto iniziamo con l'unboxing. Il Lenovo A10 arriva in una confezione semplicissima. La scatola è completamente realizzata in cartone, è leggera, molto compatta, poco ingombrante. Altrettanto essenziale è anche la veste grafica, che prevede sul lato anteriore soltanto il logo Lenovo e una decorazione geometrica monocromatica che parte dalla faccia anteriore e prosegue poi fin sopra i bordi, dove la ritroviamo insieme nuovamente al logo Lenovo e in più c'è soltanto l'indicazione del sito web del produttore cinese. Sul lato opposto c'è poi un'etichetta adesiva che riporta le principali caratteristiche del nostro portatile, a partire dal processore, un Rockchip, proseguendo con la memoria e lo storage, e per finire il sistema operativo Android, che rappresenta la principale, ma non unica, peculiarità del Lenovo IdeaPad A10. Possiamo ora rimuovere il sigillo di garanzia e aprire la nostra confezione. Dentro la scatola troviamo due scompartimenti, il primo, quello più grande, contiene il portatile, mentre il secondo è destinato agli accessori. Rimuoviamo questo pezzo di imballaggio e possiamo tirar fuori dalla scatola il nostro portatile. Viene via anche questa bustina che contiene la documentazione cartacea, che comprende la garanzia, le informazioni normative di sicurezza e il dépliant per l'installazione e il primo avvio. Il notebook è contenuto all'interno di questo imballaggio in polietilene espanso che lo protegge da eventuali urti o vibrazioni e lo possiamo rimuovere facilmente, e poi è racchiuso all'interno di una bustina protettiva in plastica, che possiamo sfilare verso l'alto per trovarci finalmente davanti al nostro Lenovo IdeaPad A10. Lo rigiriamo sul lato della cover per vedere che è completamente rivestito da una finitura ruvida, con pattern 3D a rilievo, ha dimensioni compatte e un design molto gradevole, semplice e lineare anche sul fondo, dove possiamo notare la cerniera che poi consente di utilizzarlo in multimode, mentre per il resto anche questo lato è totalmente uniforme, non presenta sportellini o vani d'accesso ai componenti, fatta eccezione per le griglie degli altoparlanti. Quindi nel complesso abbiamo un design piacevole e ben realizzato a 360 gradi. Mettiamo per il momento da parte il nostro Android Book per completare l'unboxing, anche se in realtà all'interno della nostra confezione è rimasto ben poco. In questo scompartimento laterale è infatti racchiuso tutto il corredo del nostro portatile, che sostanzialmente si riduce a queste due bustine di plastica. La prima contiene un alimentatore da parete e un alimentatore di tipo USB che per forma, dimensione e caratteristiche è del tutto identico a quelli che troviamo insieme a molti tablet, è provvisto di un connettore integrato a due poli per le prese europee ed ha un design ergonomico con due rientranze sui lati che servono a migliorare la presa quando si inserisce o si rimuove dalla rete elettrica. E poi nella seconda bustina c'è un cavo micro USB che serve per l'alimentazione, si inserisce all'interno dell'alimentatore in questo modo, è semplicissimo, e siamo così pronti per ricaricare la batteria del nostro portatile. La dotazione è quella tipica dei notebook di fascia d'ingresso, quindi all'interno della scatola non c'è null'altro e la possiamo mettere da parte. Abbiamo recuperato la nostra mascottina di Android che come al solito ci aiuta con le recensioni dei prodotti basati su questo sistema operativo, come anche il Lenovo IdeaPad A10, del quale abbiamo già fatto una panoramica sul design, ma adesso andiamo ad esaminare in maniera più dettagliata tutto quello che c'è sui vari lati, partendo dal lato superiore e quindi dalla cover, che è decorata con il logo Lenovo in alto a sinistra e presenta poi una sottile trama tridimensionale a rilievo che migliora il grip, la presa e aiuta anche a nascondere le ditate e lo sporco. Stessa finitura che troviamo anche sul fondo, che è completamente liscio, non c'è nulla salvo questo foro per il reset. Il telaio, almeno nel nostro caso, è totalmente di colore nero e ha un ingombro ridottissimo, con una base di circa 27 cm, un'altezza di 18 cm e mezzo e uno spessore di circa 17 mm, quindi 1,7 cm per un peso totale che si aggira intorno al chilogrammo. Va da sé che si tratta di uno degli ultraportatili più leggeri e compatti di tutta la categoria. Oltre al pulsante di accensione, i lati ospitano anche alcune interfacce. Partiamo dal lato sinistro, dove c'è una porta USB e il jack audio combo per cuffie e microfono. Sul lato anteriore non c'è nulla perché ovviamente è troppo sottile, mentre sul lato destro troviamo una seconda porta USB, lo slot del lettore di schede di memoria microSD, la micro USB che serve per l'alimentazione e il microfono.
Sul retro poi non ci sono interfacce perché è completamente occupato dalla cerniera ruotabile tipica della famiglia di portatili flex di Lenovo. I materiali non sono particolarmente pregiati perché ovviamente si tratta di un portatile economico, ma l'assemblaggio e l'estetica sono molto convincenti. Possiamo ora andare ad aprire il nostro Lenovo IdeaPad A10 facendo leva sul meccanismo di chiusura magnetica e all'interno, oltre al richiamo per il design total black dell'esterno, quindi c'è una totale continuità estetica, troviamo un'etichetta adesiva che riassume le principali prerogative di questo laptop, come il multimode, il processore quad-core, ma anche lo schermo touch. E infatti vediamo che c'è uno schermo da 10 pollici con trattamento glossy, cioè con rivestimento lucido che ricopre tutta la superficie, edge to edge, da un bordo all'altro, senza soluzione di continuità, inglobando al suo interno anche la cornice e nella parte superiore persino la webcam VGA. Lo schermo poi è agganciato alla base per mezzo di una robusta cerniera a 2 perni che si rivela abbastanza salda da impedire che lo schermo traballi quando si va ad utilizzare col tocco. La base, a differenza della cover, non presenta una finitura ruvida ma liscia, come possiamo vedere dal palm rest, che però ha dimensioni un po' ridotte. Al centro ospita un touchpad di tipo moderno, quindi con pulsanti di selezione annidati direttamente sotto la membrana sensibile, ma anch'esso ha dimensioni un po' in scala. La ragione è che Lenovo ha preferito privilegiare la tastiera, alla quale è dedicato quasi tutto lo spazio sulla base, e una tastiera di tipo esteso che quindi va da un bordo all'altro, lasciando pochissimo margine all'esterno per la cornice, ed è una tastiera ad isola di tipo AccuType con tasti che hanno la tipica forma di Lenovo, con il bordo inferiore un po' arrotondato ed un elevato comfort di battitura. È molto solida e non flette neanche se andiamo a premere con decisione col palmo della mano al centro, ed ha dimensioni assolutamente standard anche verso i bordi esterni, dove invece di solito sui netbook e sui notebook da 10 pollici i tasti vanno un po' a rimpicciolirsi. Se andiamo ad osservare bene la tastiera possiamo poi notare che ci sono ben 18 pulsanti funzione che sono dedicati espressamente ad Android. Possiamo ora effettuare il primo avvio del nostro IdeaPad A10 premendo per qualche secondo il pulsante d'accensione e dopo il logo animato di Lenovo veniamo accolti dalla procedura di configurazione guidata che ci permette di scegliere la lingua del sistema operativo e di configurare le reti wireless e l'account utente. Ve la risparmio e saltiamo direttamente alla schermata home di Android. Anche in questo caso Lenovo non ha resistito alla tentazione di personalizzare la UI di Android, come ha fatto anche sullo Yoga Tablet, ma in questo caso l'intervento è meno incisivo. Principalmente è stata aggiunta una barra di navigazione in basso che ospita delle applicazioni preferite e alcuni pulsanti che cambiano a seconda della schermata sulla quale ci troviamo. Sulla home abbiamo il pulsante per andare alla finestra delle applicazioni e dalla schermata applicazioni abbiamo i pulsanti back e home. Ci occuperemo meglio delle app, vediamo che c'è un file manager e tutte le applicazioni standard di Android. Torniamo alla home e apriamo la tendina delle impostazioni rapide, che anche in questo caso è stata un po' personalizzata, e da qui accediamo alla schermata delle impostazioni. Scorriamola fino alle informazioni sul device per vedere che il sistema operativo preinstallato è Android 4.2.2. Per quanto riguarda le altre voci delle impostazioni, c'è qualche piccola differenza rispetto agli smartphone e ai tablet, ad esempio abbiamo una voce dedicata al touchpad, ma andiamo in quella delle applicazioni perché vi voglio mostrare che su questo nostro device abbiamo 16 GB di storage, di cui 12 GB dedicati alle applicazioni e un ammontare di memoria di 1 GB, anche se esistono altre configurazioni con 2 GB di RAM on board. Concludiamo parlando di multimode, cioè la capacità di trasformarsi che è comune a molti degli ultimi prodotti di Lenovo e che ci consente di utilizzare l'IdeaPad A10 non solo in modalità laptop con tastiera, touchpad e touchscreen, ma anche sfruttando la capacità della cerniera di ruotare a 300 gradi tipica della serie Flex, di ribaltare lo schermo all'indietro e di utilizzare quindi il portatile in tent mode o modalità tenda, o ancora mantenendo la stessa inclinazione dello schermo possiamo utilizzare la tastiera come base realizzando la cosiddetta modalità stand o stand mode. Manca soltanto la modalità tablet che invece troviamo sugli Yoga, che hanno la possibilità di ruotare a 360 gradi. Bene, per la nostra preview del Lenovo IdeaPad A10 è tutto. Vi invito ad utilizzare i commenti per segnalarci le vostre curiosità, mentre per quanto riguarda i test delle prestazioni e della durata della batteria e alcune considerazioni circa l'interfaccia e l'esperienza utente su questo Android Book, vi do appuntamento ad una prossima recensione.